Dopo. Ma dove che andiamo noi te vede quasi niente, tu bosco. Buongiorno a tutti e oggi vi porto in una zona interessante, ma a piedi. E ci troviamo qua della Malga Piangrande, oppure anche agriturismo Montecavallo. Andiamo su per la strada degli Alpini e poi arriveremo fino alla baracca Mognol, che sarebbe anche la baracca degli Alpini, da quello che so. Niente di speciale, ma bello. Andiamo, entriamo dentro per la via degli Alpini, che non è percorribile in auto normalmente ed è anche ghiacciata. Questa è anche la zona della Transcavallo, che fanno diciamo, cos'è, una gara di multidisciplinare, corsa di montagna, ma anche sci, mi pare che fanno sci alpino. Partono da Piancavallo, scavalcano le montagne lì della Palantina e scendono giù di qua fino a Tambre, tutto su neve e ghiaccio. Scusate la voce, purtroppo mal di gola. Per arrivare fin qua si percorre la piana del Cansiglio fino a Spert, poi a Spert si gira su a destra verso Sant'Anna, poi a un bivio che sale per Collindes, si arriva fino a Malga col Grant e poi si va a piedi. Per altri 500-600 metri c'è una sbarra, si prende la strada dove c'è anche il percorso del CAI 923. Lo seguiremo fino dentro il bosco e dal bosco cominceremo a salire su verso sinistra fino alla baracca Mognol. Durante il percorso nel bosco ci sono anche altri sentieri sulla destra. Il primo diciamo che porta giù fino a Piancanaie, l'altro più su, sempre a destra, è quello che porta alla Casera Palantina. Là è l'Alpago, qui c'è il tabellone e l'inizio della nostra strada. E torneremo anche col buio probabilmente, perché sono le 3:20 più o meno e ci metteremo un paio di orette. Noi siamo qua e faremo questo giro qui. Qua ci sono anche percorsi da fare in mountain bike. Noi dove siamo? E questo sarebbe Pian delle Mosche. Comunque io ho portato via anche i ramponcini, non si sa mai. Comunque questa non è un'escursione molto impegnativa, abbastanza breve, un paio di chilometri. La maggior parte è su strada sterrata, forestale, sentiero largo. Si fa relativamente bene anche in bicicletta, relativamente, perché in salita è un po' duretta. E di qua poi si sbuca a Piancanaie. 926 per rifugio Semenza, 2 ore, che però è lassù. Ecco là il bosco dove noi ci inoltreremo tra poco. Chi è lui? Più che altro del buio che mi preoccupa, perché qua è pieno di lupi e dei cervi, e non è dei lupi che ti ha da aver paura, ma dalle persone e dei cervi. Questi sono venuti su per i sentierini bassi che ho accennato prima, ma noi siamo pigri e non abbiamo voluto fare questo sforzo. Comunque oggi è una bella giornata, ci sono circa 10 gradi col sole. Quello deve essere il percorso per la Transcavallo, vedo le bandierine, guarda qua. E qui arriviamo dove c'è la sbarra, finisce la strada e comincia, diciamo, una forestale sentiero. Dopo, se si vuole andare al Sasson della Madonnina delle Penne Nere,
però un po' più lontano. Sì, non vedi che c'hanno anche i villaggi, perché fanno il percorso gare e di là sono nuove bandierine. Questo è un taglio, per dire il vero, si può andare anche di là volendo. Sarà più diretto? Si taglia fuori sto curvone. Non lo più. Allora la temperatura è ottima, anche se c'è neve, non fa freddo. Ho su solo un intimo termico, che è di quelli leggeri che non tengono neanche l'estate. Questa felpina qua, che è quella sempre del Decathlon. Braghe lunghe estive, con sotto un termico che però è una di quelle calze in paille, tipo quelle da donna, leggere, non tanta roba. Comincio a sudare, così quasi me le tocco e ho la voce, che non c'è la voce. Adesso scendiamo un po', diventa un po' più stretta, un po' più tipo sentiero, e tra poco troveremo anche il sentiero che porta a destra verso la Palantina, la casera, ormai che sono solo ruderi. I personaggi ormai sono stufi qua dietro, non ce la fanno più. Abbiamo fatto quanto? 1,5 chilometri, 150 metri di dislivello. Mi pare aver fatto il doppio. Sì. Ah, questo è il bivio per la Palantina. Ruderi della casera Palantina e Forcella Palantina bassa. Guarda qua che bello. Poi iniziano qualche grotta. Me pare no. Qua non c'è molta roba come grotte. No, no, tranquillo. Tranquillo. Ecco la baracca. Là c'è semenza, lassù. Ah sì. E qua c'è la baracca. San Floriano, baracca degli Alpini. Ma raga, fate anche il gru. Spettacolo. Hai visto i grugi? Non so se te crolla giù. Siamo i soccorsi. Hai visto? Guarda che figata la lingua. A tu l'arto va. A tu la palla con la sonda. Qua c'è anche un po' di legna. Sta caricando, già il 25%, però. Guarda che bel boschetto che c'è qua. Bella visuale. Un po' di cuori, dispensa. E il libro di rifugio, il quaderno, il diario. Qua c'è anche il caminetto, non c'è molta luce ma contenteve. Le moche, veda che apriamo, ecco, già meglio, un po' di luce. E del vino c'è. Qui c'è la zona letto con le brande, 2, 4, 6, 8 più o meno. Un bel posto, sì. Adesso mangiamo. No, no. Sì, adesso mangiamo. Adesso mangiamo panin col muset. Buon. Andiamo sul rifugio Semensa. Sì, dai. Là della Madonna del Sas. Andiamo anche fino a Palantina, mi sa. Andiamo. Casera. Sì. Lui non è mai stato, mi ha detto. Andiamo, lo portiamo. Come no? Mi pare no, dai, Ora sta sul CAI 922.
con l'MTB Friul Groups e con Davidone e me la sa a casa mia, non mi ha detto niente. Pio. Dov'è la casetta sull'albero? Ah. Adesso facciamo una piccola deviazione, andiamo anche ai ruderi della Casera Palantina. Eccola là. Quella è la zona di misurazione della neve e credo anche una centralina ARTV, comunque una centralina meteo principalmente. Forse la Palantina. Quella è la Forcella Palantina. Palantina bassa. Sì, perché qua c'è un sentiero che va là della Madonna dei Sas di Remo. Lui è il 46 e pesa poco, praticamente non perde ciaspo. Arriva lì fino alla casetta, perché qua va dentro del brutto. Te lo so. Andiamo fino lì nel bivio, vediamo. Cioè, se te segui il sentiero, sì, ti arriva fin là, ti tocca fare il giro però. Però anche qua vedi, anche qua di là. Con l'Inde sono un'ora e un quarto. Ah, qua c'è il sentiero. Fa una foto qua, torniamo in Drio perché sennò se piantiamo. Vuoi arrivare fino lì o anche no? No, perché ti si spreca un casino di fatica per niente. Ed è tempo. Bagno di sangue. Questa frase non è la prima volta che la sento. Perché non ti ha vista nemmeno. Non ti ha vista. Adesso rientriamo nel bosco. Guarda che posto. Guarda se non è una meraviglia. Se te vuoi sappiamo il sentierin. Pensa a farlo in bici questo. Con la neve però. Ecco, siamo fuori dal bosco. Davide, a che ora siamo partiti?
la macchina, 3:15, 3:20, 6, 2 ore e mezza più o meno, calcoliamo anche altri 10 minuti per arrivare alla macchina, un buon passo, 2 ore e 20, con calma, 2 ore e 40. Questa è Malga, pian delle lastre, non riesco a parlare. Adesso torniamo all'auto. Bene signori, sono le 18:18, siamo partiti più o meno alle 3:18, ci ha messo 3 ore. E calcolando poi anche la variazione su Casera Palantina, un buon giro, ce la siamo fatta anche con calma, non c'è tanto dislivello, circa 200 metri. Niente, adesso andiamo a casa. Se vi è piaciuto il video mettete like e attivate la campanella, perché sono povero e ho bisogno di sostegno e di soldi. Se non vi è piaciuto il video mettete like lo stesso, perché appunto sono povero. Ci vediamo, ciao ragazzi.